Nebbia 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 Antico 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 Disco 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 Chiacchierare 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 Sebbene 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 Onesto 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 Azienda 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 Sabia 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 Schia Schiavo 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 Anche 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 Onesto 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 Schiavo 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 Doppio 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 Gigante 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 Senso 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 Pigro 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 Conversazione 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 Esempio Di valore Di valore Itinerario Doppio Complicato Gigante Gigante Dritto Dritto Senso Pigro Pigro Conversazione Esempio Di valore Di valore Diplomato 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 Imposta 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 Pari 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 PIE filo marchio marchio impressionare impressionare uniforme uniforme ladro ladro appartenere diplomato imposta imposta pari pari pericolo pericolo filo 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 marchio marchio impressionare impressionare uniforme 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 ladro ladro appartenere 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 forse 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 elementare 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 Due volte. Canore. Scopo. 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 Accettare. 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 Mai. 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 Raggiungere. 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 Movimento. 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 Personaggio. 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 Forse. Forse. Elementare. Elementare. Due volte. Due volte. Calore. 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 Scopo. Scopo. Accettare. Accettare. Mai. Mai. Raggiungere. Raggiungere. Movimento. Movimento. Personaggio. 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 Caldo. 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 Inattivo. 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 Obiettivo. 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 Crudo. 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 Peso. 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 Cellula. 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 Mentre. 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 Sordo. Cieco. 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 Fallire. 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 Caldo. Caldo. Inattivo. Inattivo. Obiettivo. Obiettivo. Crudo. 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 Peso. Peso. Cellula. Cellula. Mentre. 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 Sordo. Sordo. Cieco. Cieco. Fallire. Fallire. Avere successo. Avere successo. Avere successo. Avere successo. Avere successo. Falso. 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 Signore. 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 Vantaggio. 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 Lana. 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 lana pezzo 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 secolo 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 ammettere stupido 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 avere successo avere successo falso falso signore signore vantaggio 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 secolo ammettere ammettere stupido stupido chiodo chiodo eccitato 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 effettivo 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 impaurita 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 obbedire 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 splendere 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 dietro a dietro a dietro a dietro a tuono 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 anziché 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 stomaco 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 condurre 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 eccitato eccitato effettivo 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 Splendere. Dietro a. Dietro a. Tuono. Tuono. Anziché. Anziché. Stomaco. Stomaco. Condurre. Condurre. Polvere. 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 Articolo. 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 Abilità. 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 Parente. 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 Coperchio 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 Pilota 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 Vaso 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 Lupolo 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 Parecchi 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 Polvere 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 Articolo Articolo Abilità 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 Coperchi parecchi mente vero? vero? finale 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 pillola sensazione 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 documento fatto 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 annunciare sensazione sensazioni sensazione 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 Vero? Vero? Finale Finale Diserto Pillola Sensazione Compagno Documento Documento Fatto Fatto Annunciare Sembrare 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 Meravigliarsi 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 vita netto netto vela vela da qualche parte da qualche parte da qualche parte seguire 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 educare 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 gentile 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 piatto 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 sembrare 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 meravigliarsi meravigliarsi vita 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 netto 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 vela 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte seguire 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 educare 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 piatto piatto dispessore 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 di casa vicino di casa minuscolo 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 sapone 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 falegname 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 Battaglia Collina Collina Anziano Anziano Temperatura Temperatura Dispessore Vicino di casa Minuscolo Sapone Sapone Falegname Falegname Battaglia Battaglia Collina Collina Anziano Anziano Diligente Diligente Temperatura Temperatura Flusso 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 Rotaglia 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 Aumentare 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 Ripetere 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 Carica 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 Maniglia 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 Ferro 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 Seppellire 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 Flusso Flusso Rotaia Rotaia Aumentare Aumentare Inganare Inganare Ripetere Ripetere Centrale Centrale Carica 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 Maniglia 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 Ferro Ferro Seppellire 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 Alba. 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 Inserisci. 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 Grido. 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 Arvolgere. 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 Cuscino. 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 Far sapere. Far sapere. Par sapere. Far sapere. Deliberato. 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 deliberato sviluppare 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 lode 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 particolarmente particolarmente alba alba inserisci inserisci grido grido avvolgere avvolgere cuscino cuscino far sapere far sapere deliberato deliberato sviluppare sviluppare lode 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 fino a fino a fino a fino a fino a fino a lode grammatica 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 po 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 scavare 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 cervello cerbello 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 morto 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 medio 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 concorso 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 annulla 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 gettare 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 fino a fino a grammatica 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 po po scavare scavare cervello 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 morto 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 medio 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 concorso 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 annulla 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 gettare gettare può essere può essere può essere può essere sparare termine termine bacchette bacchette ago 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 attività commerciale attività commerciale di base sforzo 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 rubare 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 esercizio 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 può essere può essere può essere sparare sparare termine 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 bacchette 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 ago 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale di base di base sforzo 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 ombra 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 malattia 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 fisico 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 aderire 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 considerare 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 ricchezza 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 Lingua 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 Medico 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 Esprimere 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 Ombra Ombra Incontro Incontro Malattia Malattia Fisico Fisico Aderire Aderire Considerare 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 Ricchezza Ricchezza Lingua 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 Medico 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 Esprimere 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 Regolare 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 Elenco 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 Tecnologia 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 Sorpresa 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 Marina militare Marina militare Marina militare Marina militare posto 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 pelliccia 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 milione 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 sfondo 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 regolare regolare elenco elenco tecnologia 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 Sorpresa Sorpresa Marina militare Marina militare Marina militare Marina militare posto posto pelliccia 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 milione milione sfondo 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 interesse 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 Pianeta Guaio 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 Simpatico Simpatico Contento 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 Rapido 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 Stanco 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 Comunità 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 Angolo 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 Dovere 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 Interesse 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 Pianeta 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 Guaio Guaio Simpatico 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 Contento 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 Rapido Rapido Comunità Sanico Stanco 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 Comunità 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 Angolo Angolo Dovere Dovere Ordinato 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 Nazione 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 Soffio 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 Salire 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 Capitolo Krimin He Mal essen attraverso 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 trimestre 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 curioso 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 rivale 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 cavolo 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 ordinato ordinato nazione nazione soffio soffio salire salire crimine crimine attraverso attraverso trimestre trimestre curioso curioso rivale rivale cavolo cavolo coraggio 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 amicizia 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 sciolto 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 college an prezzo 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 come allacciare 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 rispondere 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 crescere rispondere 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 Bellissimo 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 Coraggio Amicizia Amicizia Sciolto Prezzo Come Come Allacciare Allacciare Rispondere Rispondere Crescere Crescere Mordere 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 Bellissimo Bellissimo Impostato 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 Bruciare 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 Informale Informale Campagna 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 Sfida Pazzo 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 Forma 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 Speziato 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 Espere D'accordo D'accordo essere d'accordo essere d'accordo eccellente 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 impostato impostato bruciare bruciare informale informale campagna campagna sfida pazzo pazzo forma forma speziato speziato essere d'accordo eccellente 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 nemico nemico vista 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 suolo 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 perfezionare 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 rivista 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 depresso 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 trasmissione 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 castello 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 minore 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 droga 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 nemico nemico vista vista suolo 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 perfezionare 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 rivista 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 castello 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 minore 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 celebrare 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 metallo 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 bollire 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 piegare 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 contento tendere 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 la libertà la libertà la libertà La libertà totale. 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 Quasi. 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 Pubblico. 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 Celebrare. Celebrare. Metallo. Metallo. Bollire. Bollire. Piegare. Piegare. Moltiplicare. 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 Tendere. Tendere. La libertà. La libertà. La libertà. Totale. Totale. Quasi. Quasi. Pubblico. Pubblico. Diminuire. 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 migliore migliore cittadino cittadino fissare spazio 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 ridurre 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 migliore intelligente futuro futuro migliore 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 o cittadino fissare fissare spazio spazio ridurre ridurre guerra intelligente intelligente futuro media media soldato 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 elettrico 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 rotolo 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 Maschio. Inizio. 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 Inferno. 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 Soffrire. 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 Stampa. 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 Palazzo. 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 Terra. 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 Soldato. Soldato. Elettrico. Elettrico. Rotolo. Rotolo. Maschio. Maschio. Inizio. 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 Inferno. Inferno. Soffrire. Soffrire. Stampa. stampa palazzo palazzo terra sentire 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 università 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 preparare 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 dozzina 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 sopra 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 respiro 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 far cadere far cadere far cadere far cadere ordine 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 nominare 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 continua Continua, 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 sentire, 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 università, università, preparare, preparare, dozzina, dozzina, sopra, respiro, respiro, far cadere, far cadere, ordine, ordine, nominare, nominare, continua, continua, viaggio, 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 silenzio, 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 Silenzio Strano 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 Adulto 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 Esperienza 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Proptietà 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 Litigare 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 Allievo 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 Tranne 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 Viaggio Viaggio Silenzio Silenzio Strano Strano Adulto Adulto Esperienza Esperienza Condanna Frase Condanna Frase Proprietà Proprietà Litigare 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 Allievo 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 Tranne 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 Telaio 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 Lamentare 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 Esaminare Esaminare Trattare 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 Confortevole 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 Divario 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 Masticare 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 Spaventare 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 Carità Telaio Telaio Lamentarsi Lamentarsi Impiegato Impiegato Esaminare Esaminare Trattare Trattare Confortevole Confortevole Divario Divario Masticare Masticare Spaventare Spaventare Carità Carità Significare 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 Scommissa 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 La zona La zona La zona La zona Comunicare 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 Trucco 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 Abitudine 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 Ritardo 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 Maniera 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 Lotto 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 Pratica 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 Significare Significare Scommessa Scommessa La zona La zona Comunicare Comunicare Trucco Trucco Abitudine Abitudine Ritardo Ritardo Maniera Maniera Lotto Lotto Pratica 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 Confine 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 Costume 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 Fiducia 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 Riva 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 Revisione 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 Regione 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 Tra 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 Risultato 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 Marca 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 Personale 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 Confine Confine Costume Costume Fiducia Fiducia Riva Riva Revisione Revisione Regione Regione Tra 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 Risultato Risultato Marca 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 Personale Personale Isola Isola Candela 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 Desiderio Debito Debito Colpevole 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 Mancanza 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 Aala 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 Altezza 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 Normale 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 Unione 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 Isola Isola Candela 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 Desiderio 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 Debito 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 Colpevole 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 Mancanza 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 Ala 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 Altezza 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 Normale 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 Unione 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 Militare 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 Assistere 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 nozze abbastanza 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 sotto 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 paradiso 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 giudice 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 solitario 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 legge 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 militare militare assistere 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 nozze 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 abbastanza abbastanza sotto sotto segretto dal as porto credo paradiso paradiso prendere un prestito prendere in prestito giudice giudice solitario solitario legge legge operare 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 svegliare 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 già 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 adolescente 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 sbadiglio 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 a voce a voce alta a voce alta a voce alta logico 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco lavanderia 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 bloccare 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 operare operare svegliare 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 già già adolescente adolescente sbadiglio sbadiglio a voce alta a voce alta musica svegliare logico svegliare accese svegli cigla p Detali saliero svegliare la sednicità bloccare momento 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 incidente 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 confuso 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 Guida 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 Marzo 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 Struttura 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 Produrre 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 Stipendio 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 Commercio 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 Modello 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 Momento Momento Incidente Incidente Confuso Confuso Guida Guida Marzo Marzo Struttura Struttura Produrre Produrre Stipendio Stipendio Commercio Commercio Modello Modello Errore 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 Attacco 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 Possibile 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 Capace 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 Nido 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 Maleducato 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 Clinica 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 Indovina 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 Prestare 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 Fascino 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 Errore Errore Attacco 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 Possibile Possibile Capace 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 Clinica Indovina Prestare Fascino Fascino Locale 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 Aspettarsi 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 Strumento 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 Decidere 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 Oceano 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 Farina Farina Guadagno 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 Chorie Oceano Sperimentare addormentato piuttosto locale aspettarsi strumento decidere oceano oceano farina farina guadagno guadagno sperimentare sperimentare addormentato addormentato piuttosto piuttosto deluso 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 spezzatura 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 corretta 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 cost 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 Contatto Contatto Livello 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 Stretto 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 Effetto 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 Tacco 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 Angelo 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 Montagna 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 Deluso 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 Spezzatura Spezzatura Corretta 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 Contatto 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 رض Livello Livelli Livello Amore Eri Alara livello Tacco. Angelo. Angelo. Montagna. Montagna. Foglio. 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 Quando. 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 Grado. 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 Giornale. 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 Entro. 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 Capitano. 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 Colpa. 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 Sala. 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 Campione. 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 Solito. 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 Foglio. Foglio. Quando. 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 Grado. Grado. Giornale Giornale Entro Entro Capitano Capitano Colpa Sala Sala Campione Campione Solito Solito Battere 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 Talento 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 Riparazione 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 poesia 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 pacco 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 tosse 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 molto diffuso molto diffuso molto diffuso molto diffuso evitare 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 diverso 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 battere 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 talento talento riparazione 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 poesia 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 tosse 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 simile simile combattimento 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 singolo folla folla principale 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 amupio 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 pentola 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 ambiente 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 affare affare medicina medicina vuota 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 singolo singolo folla folla principale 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 amupio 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 pentola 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 midok ma anche abonizioni ampone frate può per esercitare molti pal的人 Vuota. Noioso. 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 Cultura. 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 Coda. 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 Dubbio. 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 Importante. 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 Relazione. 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 Salato. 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 Male. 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 Benedire. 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 La sconfitta Noioso Noioso Cultura Cultura Coda Coda Dubbio Importante Relazione Salato Salato Male Male Bene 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 La sconfitta La sconfitta Radice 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 Tempesta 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 Familiare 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 Ragionare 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 Immaginare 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 Esercito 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 Promettere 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 Applicare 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 Avanti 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 Apparire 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 Radice Radice Tempesta Tempesta Familiare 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 Ragionare Ragionare Immaginare Immaginare Esercito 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 Promettere Promettere Ave Applicare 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 Avanti Avanti. Apparire. Apparire. Noce. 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 Fino. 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 Gioielli. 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 Rosso. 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 Condividere. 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 Roccia. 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 Società. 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 Forno. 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 Nessuno. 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 Fusione. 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 Noce. Noce. Fino. Fino. Gioielli. Gioielli. Rosso. Rosso. Condividere. Condividere. Roccia. Roccia. Società. Società. Forno. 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 Nessuno. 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 Condividere.... Discussione. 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 Duccia. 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 Duccia Collegare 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 Tribunale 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 Energia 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 Premio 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 Ricco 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 Solido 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 Grano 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 altrove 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 discussione discussione doccia doccia collegare collegare tribunale energia premio premio ricco ricco solido solido grano grano altrove altrove onore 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 vario vario mobilia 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 opportunità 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 storia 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 natura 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 Hanke Hanke Veleno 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 Superfice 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 Onore Onore Vario Vario Mobilia Mobilia Opportunità Opportunità Storia Storia Natura Natura Certo Certo Hanke Hanke Veleno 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 Superfice Superfice Dove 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 Scalata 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 Compito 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 Voce Voce Ansioso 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 Senza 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 Dolori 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 Arco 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 Capitale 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 Dove? Dove? Scalata. Scalata. Compito. Compito. Voce. Voce. Anzioso. Anzioso. Senza. Senza. Dolore. Dolore. Arco. Arco. Capitale. Capitale. Libertà. Libertà. Capitolo. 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 Rimuovere. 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 Arritorno. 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 Fango. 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 Perdere. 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 Conchiglia. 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 Creare. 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 Rilassare. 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 Nessuna. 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 Fra. Fra. Capitolo. Capitolo. Rimuovere. Rimuovere. Ritorno. Ritorno. Fango. Fango. Perdere. Perdere. Conchiglia. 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 nessuna cipolla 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 salvare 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato gioventù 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 scoprire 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 insetto insetto fornire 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 importa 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 avventura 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 Cipolla Cipolla Salvare Salvare Cartone animato Cartone animato Gioventù Gioventù Scoprire Scoprire Tema Tema Insetto Insetto Fornire Fornire Importa Importa Avventura Avventura Manica Intelligente Dividere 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 Tesoro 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 Dividere Difficile Rendersi Conto Rendersi Rendersi Conto Rendersi Conto Villaggio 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 Gesto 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 Spiegare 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 Partire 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 Manica Manica Intelligente Intelligente Partire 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 rendersi conto villaggio gesto spiegare spiegare partire partire attraversare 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 scambio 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 speciale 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 o o o o orrore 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 sveglio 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 rispetto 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 servire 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 Polo Orgoglioso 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 Attraversare Attraversare Scambio Scambio Speciale O O Orrore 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 Sveglio Sveglio Rispetto Rispetto Servire Servire Polo Orgoglioso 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 Clima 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 Attivo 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 Romantico Orgoglioso Orgoglioso Romantico Orgoglioso Orgoglioso Il campo valore recuperare equilibrio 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 vasto vasto clima clima caro caro attivo attivo perciò romantico romantico campo campo valore valore recuperare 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 equilibrio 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 con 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 un aco perciò Dipartimento Dipartimento Sragola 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 Allarme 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 Infatti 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 Ospite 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 Rango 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 Perdonare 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 Fare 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 Con Con Proteggere Proteggere Dipartimento Dipartimento Fragola Fragola Allarme Allarme Infatti Infatti Ospite Ospite Rango Rango Perdonare Perdonare Fare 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 Ancora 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 Lavoro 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 Sollevamento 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 Locanda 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 Arma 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 Seme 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 Anche Anche se Anche se Lavoro Lavoro Evidenziare Evidenziare Lavoro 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 Sollevamento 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 Locanda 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 Arma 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 Seme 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 Anche se Anche se Portafoglio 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 Grazie a tutti.